È arrivato il signore! Non vedi quanta gente sul Gianicolo! Guarda che cielo! Cielo di stelle, cielo, colore di amore! Che serata! A me chi me lo fa fa di venire qua dentro di questa stagione? Se penso che fra qualche giorno come niente te mettono fuori, mi viene rabbia che ne vai a armare. No, al mio paese non c'è il mare. E no? A Roma c'è il mare. A Roma c'è tutto. A Roma c'è il mare, c'è la città, c'è Funtante Treghi. C'è via Veneto. Questa stagione di notte pare giorno. Stanno un sacco di forestieri. In due caschi, i caschi belli. C'è Roma! Quante carne, acciole e caramelle? Se ci sono avuto una città! E' trope. Quante carne ? E' trope, cramelle o caramelle? E' trope. E' trope. E' trope. E' trope. E' trope. C'è una mola che fai? E' trope. Ra-ra-ra-ra-da-da. A dove si è morti, sei morto ! Sono di mamma libero ! Qua sarà la tonda, qua c'è avanti ! Allora, fiscata ! Nei paesi del nord l'allevamento di queste prezioni... Le stanno piacere. Domattina passa la ragazzina mia, la voglio vedere. Ma vedi che roba ! Non si vede niente. Come non si vede ! E' verde, a arte ! E' 8 piccolina ! E' 8 piccolina ! Se poi se ne accorgono ! E' 46 ! Tu cosa ? Dio ! Non si vede niente ! Ma che succede ? Che egoista la ditta ! Che gli affari ! E' quella che c'ha la figlia, che viene sempre sotto la finestra a strillare le notizie. Vuole venire da noi a vederla. Se se ne accorgono, chissà che dicono. Egoista. Dice che l'amore fa diventare dolore. Tu ti uvidi tutto il giorno, che cosa è tua. Permetterei che una buona madre venga a vedere Sofia. E invece gli dici di sì. Che comandi te. In cella mia ci faccio entrare chi mi pare. Piero, ricordatelo che ti ho regalato io. O ti va bene così, o ripio. Tu ci vai a me questa mattina. Ti insegno io come si fa. Ha belli capellini. A dove c'è Roccherò? Roccherò! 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 Ehi, ti mannaggia la miseria. Ma chi male da me? E' questo funerale qua.